Questa è di Kamala Das. Si intitola Sono indiana, molto scura. I'm Indian, very brown. Sono indiana, molto scura. Sono nata a Malabar. Parlo tre lingue. Scrivo in due. Sogno in una sola. Non scrivere in inglese, mi dicevano. L'inglese non è la madrelingua tua. Perché non mi lasciate in pace tutti voi, amici, criticoni, cugini in visita e quant'altro? Mettiti in sari, comportati da donna, e sposati, mi dicevano. Impara a cucinare e a ricamare, a essere puntigliosa con le serve. Adattati. Perché non dovrei parlare una qualsiasi lingua che mi piace? Mia diventa la lingua che io parlo, con gli stravolgimenti e le stranezze che ci metto, diventa mia, mia e basta, è mezzo inglese, è mezza indiana, forse è ridicola, ma è onesta, è umana, come sono umana io, non lo vedete? E questa è Kamala Das. Sujata Bhatt, qui avete come un'immagine cinematografica, anche l'acqua scarseggia, l'importanza dell'acqua nella torrida India a 45 gradi. E quindi è questa poetessa anglo-indiana che vede le bambine indiane, sente se stessa scrivere in inglese, pensare in inglese, pensa in inglese davvero. Questa è la domanda che si pone quando in una stazione ferroviaria una bambina porge dell'acqua in modo molto arcaico alle persone che le danno una rupia. Anche l'acqua scarseggia. Il titolo è Even Water is Scarce. There was a little girl who cared. Anche l'acqua scarseggia e c'è una bambina che regge una brocca nera sulla testa. Vende l'acqua alla stazione. Riempita d'acqua la sua tazza d'ottone me la porge, sollevando le braccia al finestrino. Su, su, fino a me, che mi sporgo dal treno. Ma non riesco a pensare a lei in inglese. Mi chiedi che cosa intendo dire quando affermo che ho perso la mia lingua. Ti chiedo. Che cosa faresti se avessi due lingue in bocca e perdessi la prima, la lingua madre, e non riuscissi a sapere davvero la seconda, quella straniera? Non potresti usarle insieme, anche se quando pensi finisce che fai così. Se poi ti capitasse di stare in un paese dove si parla un'altra lingua ancora, la tua lingua madre marcirebbe e ti morirebbe in bocca. Thank you.